Io ti volevo fare i complimenti, se potrei fare un saluto, io sono il salutatore a tutti i tuoi fans che ti seguono. Ma io spero che ci siano. Ce ne sono tantissimi, tu Giuseppe sei un grande. Un saluto a tutti i miei fans, Giuseppe, a Roma Piccioli. Giuseppe Piccioli, ricordiamo su internet dove ti trovi, Facebook, Twitter, sei social? No, sono solo Facebook. Tu sei un grande, grande cinema di Giuseppe Piccioli. Salutatore, ciao, grazie.